Siamo tutto pronto per iniziare questa manifestazione, seconda edizione di Corsa Saluda. Eccolo qui, la partita. Mancata per un soffio. Eccolo qua. Anche lui è pronto, lui gioca in casa, speriamo che sia di buon auspicio. Partenza, si lancia in questa per un soffio Giovannino. Il vento gioca poi anche un ruolo importante in quanto non tiene fermo sicuramente il bersaglio. Terzo concorrente che si presenterà in atto di partenza, Claudio Carta, prepara al centro della pista Claudio Carta, al galoppo. Cavallo viene che si ripresenti ai nastri di partenza, ok? È stato colto dall'emozione anche il cavallo. Un applauso al buon Claudio. Riparte. Vediamo se ha necessità o al centro della pista. Quando è pronto Graziano puoi partire. Eccolo. Ha mancato anche lui, ripeto, non è facile, il bersaglio è molto piccolo. Guardate un attimino sulla destra della pista, abbiamo il sole che può creare. Enrico Murtas, il prossimo concorrente, si presenta. Eccolo qui, arriva, perfetto. Sfiora, ma grande, ha fornito una buona prestazione. Jessica Dell'Ola è la prossima concorrente. Eldorado il nome del suo cavallo, 4 anni l'età dell'animale, al centro della pista. Accidenti, peccato, grande prestazione. Enrico Piani da Gergei e monta Icaro, 4 anni, è pronto. Eccolo qui, al centro della pista, galoppo, deciso, pronto, eccolo qua. Anche lui tocca l'anello, ma con rilievi anche di carattere regionale sugli ippodromi. Cavallo destinato, lei viene da Donigala e si presenterà anche lei con grandi propositi di ipizzare almeno per lei. Eccolo qui. Anche lui Itto si è vergognato, si è emozionato. Aspetta che mi sto legando. Eccolo. Frisca con cattura. Anche lei sfiora
il cerchio, il fantoccio ha la sua consistenza e il vento lo fa spostare. Enrico, Andrea, Alessandro Casadio ai nastri di partenza. Va benissimo, non c'è problema. Dopo Alessandro rivedremo in pista il primo concorrente che gran carriera, grande padronanza, eccolo in questo momento, deciso, anche lui sfiora quasi. Presenta, abbiamo visto che non è facile in un contesto del genere, anche per gli animali abituarsi ad un pomeriggio del genere dove ci sono rumori, suoni, un ambiente particolare. Però notiamo anche l'abilità dei cavalieri nel tenerli a bada. Sara. Allora, questo è un extra, una pariglia. Vediamo un attimino questi ragazzi che partecipano a 8 anni all'età di questo animale. È pronto, perciò se vuole iniziare è libero, può partire quando vuole. Ecco, partenza. Di Mannas, via. Anche lui sfiora il famosissimo anello, non può essere stressato più di tanto nel viaggio. E Michele Mattino monta a Libeccio, un cavallo di 8 anni. Da quelle parti anche la tradizione equestre si fa sentire, perciò anche loro sono venuti appunto a trovarci questo pomeriggio. Si presenta al campo, partenza al galoppo. Sfiora anche lui. È partito. Al galoppo.
l'anello di essere intizzato. È confermato adesso che deve salire Marco Azzei da Ucellus. Siamo, come detto, eccolo qui, grande galoppo, anche lui eccolo qui, è schifo anche lui la prestazione di principio quasi. Infatti, costume denota le origini da western, però i cavalli Simigliano, eccolo. Grande applauso a Massimiliano e Tiziana, non è facile, ripeto. Un grande spirito di sacrificio. Marco, attenzione, Valentina Onnis, perdonate, anche lei sfiora eccolo qui Marcello che si presenta con Simone, sfiora anche lui l'anello, ma probabilmente cavalli qui deve essere qualcosa che nell'aria percepiscono anche gli animali, come dicevo prima, non è facile in un contesto ecco, stiamo arrivando in Pariglia, molto belli, quasi anche loro. Simona, puoi avvicinarti un attimo qui, Simona? Simona, la sta viene avvicinati. Ok, sì, no, va bene che dovrà essere fissato per favore. Ormai penso che qualcuno avrà preso le misure e probabilmente riuscirà appunto nell'intento di indirizzarlo. Eccolo qui. Alla partenza monta Queen, appunto un cavallo di 9 anni. Si sta predisponendo, la vediamo che sta raggiungendo il cavallo. Concepito.
leggendo i cavalli che sono posizionati al centro del recinto. Sara appunto si ripresenterà, a seguire ci sarà Giovannino Casadio, Graziano, no, negativo, qui l'organizzazione mi dice che no. Claudio Carta e Marco Azzei sono passaggio, anche Chloe sfiora il nastro. Fatemi un centro, sì. Noi iniziamo. Buon auspicio per la discesa, in questo caso salita, e Sara sarà nuovamente in pista per cercare di fissare questo livello che non può sentire stasera e non può dare nessuna soddisfazione, abbastanza freddo. Chi conosce il fondo dei cavalli sa che magari si può andare incontro a queste situazioni, i cavalli magari risentono, come dicevo prima, di tanti fattori, basta i movimenti, gli odori, i suoni. In questo caso anche i colori possono giocare un ruolo importante. Scusate, Paliglie, ecco, sono partiti insieme Maracalonis, ecco qua, grande applauso signori, questa è veramente abilità equestre, coordinati, deve essere coordinati anche loro, equilibriste, eccola qua. Nella seconda tornata è stata brava, adesso Giovannino si ripresenta anche lui, perciò padrone di casa. Eccolo qua. Galoppo. Per un pezzo a gesto di nascita. Ecco. Ecco. Lancia. Anche Fisio. Grande abilità, si presenta. La seconda manche, diciamo, perciò già 2 stelle su 3 concorrenti. Abbiamo visto che sicuramente l'esperienza gioca un ruolo importante, ma anche prendere le misure. Un applauso anche al Fisio. Adesso riprova Claudio. Facciamo provare Claudio con la sua... Abbiamo necessità di conoscere il nome del cavaliere che è partito adesso? Sì, ok. Facendo traina il cavallo.
questi ci metteranno stasera. Fanno Charlie. La prova sfiorava l'anello, adesso vediamo un attimino se avrà miglior fortuna. Barbara Secchi invece. Tito, il cavallo, rilanciarsi. Barbara che si presenta. Sfiora l'anello. Ricordiamo due cerchi con il Muraro, cavallo piccolo. Ecco, anche sfiora i concorrenti Viso Massa, Sara, Casalino, ecco qui Enrico. Presenta al centro della pista. Rispondiamo l'anello. Alessandro Casadio. Sfiora anche lui l'anello. Elia Tessi di Mandas di Montalga, una cavalla di 18 anni, al centro della pista, parte in questo momento. Ecco, la Galocco in realtà gioca un ruolo importante anche per colpisce la gallina stavolta. Preso, grande. A tentare la sorte, ecco. Schieraficio, come la garanzia. Si predispone, eccolo qua. La prova, punta e spara, ma purtroppo l'anello è caduto, no, Pedro. Selvaggia, attenzione, Giardino,
Anche stavolta non è facile. Valentina, eccola qui che si presenta, prova anche lei signora. Come sta cartina sarta davanti un attimo, fanno una mano e dentro sempre lui dopo non senti che vedo sempre torta con Eccolo. Ed ecco Dino, che un applauso a Dino. Sì, Dino, se vuoi scendere dalla pista, puoi scendere dalla pista per far prima. Marcello Scintu deve gareggiare? Vuole ritentare? Marcello Scintu. Partenza. E Marcello prova. Vi ricordo che Defisio Massa con lo stesso cavallo aveva colto nel secondo anello Casadio, Casadio. Partito Graziano in questo momento. Con Queen. Vedremo appunto l'esibizione della pariglia di Mara e poi a seguire i 4 cavalieri si contenderanno 3 premi.
Avevo il piacere di informarvi che al termine delle esibizioni, naturalmente dell'ultima marche, a cui parteciperanno i 4 cavalieri, tutta l'organizzazione lieta di farvi avvicinare giù, veramente su al biglietto dove è stata predisposta un invito per tutti quanti. Eccola Sara! Presa per la seconda volta Sara! Con ritrova Pitto questa volta. Ripeto, non è facile, dubbio dire Cavallo. Riproviamo anche a lavorare un pochino. Cercherà di eguagliare Sara. Anche lui sfiora, è sembrata che questa volta il cavallo che sta puntando per la seconda volta. Abbiamo visto anche stavolta che la linearità della corsa porta a un buon risultato ed è molto importante. Posizione Sara, avvicinati bene. Ce la fanno? Il fresco del maestrale. Un ringraziamento anche a chi è venuto a vedere questa manifestazione.
abbiamo avuto l'opportunità di conoscere e ringraziamo di essere stati con noi questo pomeriggio. Un bravo naturalmente a tutti i cavalieri che si sono esibiti. È sicuramente un'occasione per proseguire anche il momento. Conoscere i cavalli è sempre importante. Ecco qui, una famiglia passa in rassegna, adesso riproveranno e si riproporranno. Ecco, si ripresentano, speriamo che sia la volta buona. La pariglia di Mara. Ecco. Eccolo qua. Con i 4 mori, 4 mori, il cavaliere di Mara. Saluta il pubblico. Io vi chiedo un applauso per questi signori, anche se avete le mani impegnate, ma che provano, lo riprovano, insomma, per passione. Vedete, non è facile mantenere l'equilibrio. Sara, eccoci qua, un applauso anche a loro. Alessandro, si sono stressate e hanno fatto le britelle in questo caso. Buon appetito.
Non è facile, come dicevo prima. Ecco a voi Schirru. Quindi cosa che qualcuno? 2, 3. Scusa, Ne vedi se tutti si invitano e ne avevano a noi, dai, facci andare cosa. Presente? Fai il cammino avanti. No, grazie, non è
Aspettate mal la coda. Risentono, come dicevo prima, di tanti fattori, basta i movimenti, gli odori, i suoni, in questo caso anche i colori possono giocare un ruolo importante. Scusate, Paliglie, ecco, sono partiti insieme Maracalonis, eccolo qua, grandi applausi signori, questa è veramente abilità equestre, coordinarli, deve essere coordinati anche loro, equilibriste, eccola qua. Nella seconda tornata è stata brava adesso Giovannino, si ripresenta anche lui, perciò padrone di casa. Eccolo galoppo. Per un pezzo gesto di nascita. Ecco. Ecco. Lancia. Anche Fisio. Grande abilità, si presenta. La seconda manche, diciamo, perciò già 2 stelle su 3 concorrenti. Abbiamo visto che sicuramente l'esperienza gioca un ruolo importante, ma anche prendere le misure. Un applauso anche al Fisio. Adesso riprova Claudio. Facciamo provare Claudio con la sua... Simona, abbiamo necessità di conoscere il nome del cavaliere che è partito adesso? Sì, ok. Facendo traina il cavallo. E anche lui si ci metterà stasera. Vanno Charlie. Sfiorava l'anello, adesso vediamo un attimino se avrà miglior fortuna.
forse Samuda. Eccolo qui, la partita. Mancata per un soffio. Eccolo qua. Anche lui è pronto. Lui gioca in casa, speriamo che sia di buon auspicio. Partenza, si lancia in questa per un soffio Giovannino. Il vento gioca poi anche un ruolo importante in quanto non tiene fermo sicuramente il bersaglio. Terzo concorrente che si presenterà in asse di partenza, Claudio Carta, prepara al centro della pista Claudio Carta, al galoppo. Cavallo viene che si ripresenti in asse di partenza, ok? È stato colto dall'emozione anche il cavallo. Un applauso al buon Claudio. Riparte. Vediamo se ha necessità può al centro della pista. Quando è pronto Graziano puoi partire. Eccolo. Ha mancato anche lui, ripeto, non è facile, il bersaglio è molto piccolo. Guardate un attimino sulla destra della pista, abbiamo il sole che può creare. Enrico Murtas, il prossimo concorrente, si presenta. Eccolo qui, arriva, perfetto. Sfiora, ma grande, ha fornito una buona prestazione. Jessica Dell'Ola è la prossima concorrente. Eldorado il nome del suo cavallo, 4 anni l'età dell'animale, al centro della pista. Accidenti, peccato, grande prestazione. Enrico Piani da Gergei che monta Icaro, 4 anni, è pronto. Eccolo qui, al centro della pista, galoppo, deciso, pronto, eccolo qua, una pariglia, vediamo un attimino questi ragazzi che partecipano a 8 anni l'età di questo animale. È pronto, perciò se vuole iniziare è libero, può partire quando vuole. Ecco, partenza. Di Mandas, via. Anche lui sfiora il famosissimo anello. Non può essere stressato più di tanto nel viaggio. Michele Mattino monta a Libecio, un cavallo di 8 anni. Da quelle parti anche la trattazione equestre
fa sentire, perciò anche loro sono venuti appunto a trovarci in questo pomeriggio. Si presenta al campo, partenza al galoppo. Sfiora anche lui. È partito. Al galoppo. Anche lui sfiora l'anello di essere intizzato. Confermate adesso che deve salire Marco Azzei da Ucellus. Siamo, come detto, eccolo qui. Grande galoppo. Anche lui eccolo qui. È schifo anche lui la prestazione di principio quasi. Partito. Denota le origini da western, però i cavalli Simigliano e Gruppo. Grande applauso a Massimiliano e Tiziana. Non è facile, ripeto. Un grande spirito di sacrificio. Marco. Attenzione. Valentina Onnis, perdonate. Anche lei sfiora Eccolo qui Marcello che si presenta con Simone. Sfiora anche lui l'anello, ma probabilmente cavalli. Deve essere qualcosa che nell'aria percepiscono anche gli animali, come dicevo prima, non è facile in un contesto ecco, stiamo arrivando in famiglia, molto belli, quasi anche loro. Simona, puoi avvicinarti un attimo qui, Simona? Simona, Anastasia, vieni avvicinati. Ok, sì, no, va bene che dovrà essere fissato per te. Ormai penso che qualcuno avrà preso le misure e probabilmente riuscirà appunto nell'interno di infilzarlo. Eccolo qui.
Giovannino è appunto un cavallo di 9 anni. Ci sta predisponendo, la vediamo che sta raggiungendo il cavallo. Concepito. Stanno raggiungendo i cavalli che sono posizionati al centro del recinto. Sara appunto si ripresenterà, a seguire ci sarà Giovannino Casadio. Graziano? No, negativo, qui l'organizzazione mi dice che no. Claudio Carta e Marco Azzei sono passaggio, anche lui sfiora il nastro. Fatemi un centro, sì. Noi iniziamo. Non auspicio per la discesa, anzi in questo caso salita, e Sara sarà nuovamente in pista per cercare di fissare questo anello che non può sentire stasera e non può dare nessuna soddisfazione, abbastanza freddo. Chi conosce il mondo dei cavalli sa che magari si può andare incontro a queste situazioni, i cavalli magari anche lui tocca l'anello, ma con premi anche di carattere regionale sugli ippodromi. Cavallo destinato, lei viene da Donigala e si presenterà anche lei con grandi propositi di ipizzare almeno per lei. Eccolo qui. Anche lui Itto si è vergognato, si è emozionato. E sale. Aspetta, lo sto vedendo. Ecco. Io frisca con Gatturo. Anche lei sfiora il cerchio, il fantoccio ha la sua consistenza e il vento lo fa spostare. Gianni, Enrico, Andrea, Alessandro Casadio ai nastri di partenza. Va benissimo, non c'è problema. Dopo Alessandro rivedremo in pista il primo concorrente che è gran carriera, grande padronanza, eccolo in questo momento, deciso. Anche lui sfiora quasi. Marco, vieni fuori dalla pista.
presenta. Abbiamo visto che non è facile in un contesto del genere, anche per gli animali, abituarsi ad un pomeriggio del genere dove ci sono rumori, suoni, un ambiente particolare. Però notiamo anche l'abilità dei cavalieri nel tenerli a bada. Sarà. Allora, questo è un extra.